Nooo! Gio a vantaggio, vai, vai, vai! Il pinzo non ti copre il pinzo. È tutto bene a vantaggio. È tutto bene a vantaggio. È tutto bene a vantaggio. Ma in camina. Perché tu sei lamentato perché vuole, perché vuole a parte. Lei ha votato la puntata. Diamo spazio, spazio. Guarda quanta gente sceglie, non faccio le tue. Vai, vai, vai! E chi è? Eh, lui sta lì in mezzo, la quarta da lì, la bambina. Guarda, guarda lì, oh! Esatto! Siete lontano, eh! Sposta, sposta la larga! L'acqua andolè, oh! Aspetta la larga, vai, si schierano. Maaa! Scelta giusta! Ma hai passato sopra il placardino. Ma ma dove la fanno l'impagno? Ma quello fanno mera nella bianca. Non assolutamente. Ma nella bianca perché sei indefregiato. La bianca perché è una bella piazzola difesa. La bianca è tinta! Bravo Maggio! Vai, vai! Andiamo a sparare! È svenuto! Bravo Maggio! Eccolo! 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 Che vuole essere rispettato! Eccolo! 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 Io qui proveremo, qui si trova il calcio, il cross kick, il bell'alco, vedrai, bella difesa, bravi, buona difesa, bravi, buona, buona difesa, bravi, buona, buona difesa, bravi, attaccare tra i secondi centri, hai visto sembrava calcio, il corso tanto e poi non fa calcio, water break, ci si ferma e si beva un po' d'acqua, buona difesa, bravi, triceroni, buona difesa, bravi, attaccare tra i secondi centri, buona difesa, bravi, attaccare tra i secondi centri, buona, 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 usciamo di lì. Il Turchi sta sempre pensando nel personale.